...infinita, per i grandi segni del tuo amore profusi nel corso dei secoli sulle generazioni umane che hanno evitato questa nostra casa comune. Guarda, Benigno, la terra di Montpredonia. Tu conosci l'efficente Cristi e liete del nostro passato, le gioie e le angosce del momento presente, i progetti e le speranze per l'avvenire. Non ci venga mai a mancare il tuo aiuto, Padre. Proteggi le case, le famiglie, le scuole, le officine, i luoghi di ospitalità e di assistenza e ogni ambiente di vita e di lavoro. Circonta del tuo amore i cittadini, qui residenti o emigrati in altre regioni. Fa che non si estingua nelle nuove generazioni la fede trasmessa dai padri. Resti vivo e coerente il senso dell'onestà e della generosità, la concordia onterosa, l'attenzione ai microi, agli anziani e ai sofferenti. L'apertura verso l'umanità che in ogni parte del mondo soffre, lotta e spera per avere un avvenire di giustizia e di pace. Intercedono per noi la Vergine Maria, invocata sotto il titolo di Madonna di Simonto, San Lorenzo Maiorano, nostro padrono, e tutti i testimoni del Vangelo, i cui nomi sono nel libro della vita. Risplenta il tuo volto Padre sulla tua pulità di sede e sulla società civile e la tua benedizione ci accompagni nel cammino del tempo verso la patria futura. Per Cristo, nostro Avvocato e Mediatore, che ascende accanto a te nella gloria e vive e regna dei secoli, dei secoli. Per intercessione di San Lorenzo Maiorano, vi benedica Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amico, Amico, Amico. Procediamo in pace, rendiamo grazie.